C'era una volta un camaleonte verde di nome Zibù che viaggiava seguendo il canto del vento. Un giorno, mentre esplorava una valle nascosta, trovò un sentiero coperto da foglie dorate. Nessuna mappa lo segnava. Camminò curioso tra tronchi altissimi e radici che parevano mani intrecciate. Il bosco profumava di miele e di pioggia, ma l'aria era strana, come se qualcuno lo stesse osservando. Un ramo si mosse, poi un altro. Zibù si fermò e da dietro una grande felce comparve una scimmia vestita come un piccolo esploratore, con un cappello di foglie intrecciate. La scimmia sorrise e lo invitò a seguirla. Superarono un tronco cavo e all'improvviso il bosco si aprì su un villaggio nascosto tra gli alberi. C'erano case di legno sospese con ponti di liane, mercatini pieni di frutti colorati e scimmie di ogni età che ridevano, costruivano e suonavano tamburi. Erano scimmie, ma vivevano come persone. Una di loro stava persino leggendo un libro, un'altra infornava biscotti di banana. Zibù rimase incantato. Che posto meraviglioso! Disse piano. Davanti a una fontana di pietra, seduto su una panchina di legno, c'era un cane, un Cocker English Spaniel, dal pelo nero e marrone lucido, con un foulard azzurro al collo. Stava fissando un volo di farfalle, con aria malinconica. Ciao! Disse Zibù. Il cane si voltò e sorrise con gli occhi buoni. Io sono Hubert! Non sei di qui, vero? Zibù scosse la testa. Hubert raccontò che viveva lì da tempo. Era arrivato smarrito nel bosco e le scimmie l'avevano accolto come uno di loro. Sono gentili, coraggiose, ma da qualche tempo Sospirò. il loro sorriso è cambiato. Perché? Chiese Zibù. Perché il gorilla nero e i suoi soldati vogliono conquistare il villaggio. Quella sera le scimmie accorsero in piazza, accesero luci di lanterne fatte con cocchi vuoti e il capo del villaggio, una scimmia anziana dal manto dorato, raccontò la loro storia. Il gorilla nero vive nella caverna dei tuoni. Un tempo era uno di noi, ma ha scelto la forza invece della saggezza. Vuole prendere la fonte della luce dorata, che mantiene vivo il villaggio e illumina il bosco. Se la prende lui, tutto sprofonderà nell'ombra. Le scimmie si guardarono impaurite. Hubert abbassò le orecchie. Zibù sentì nel cuore una fiamma gentile. Allora vi aiuterò io. Durante la notte, Hubert, con il suo fiuto da cocker, avrebbe trovato il passaggio segreto per entrare nella caverna. Zibù e Hubert studiarono un piano. Zibù, con il suo dono di cambiare colore, si sarebbe camuffato tra le ombre. Le scimmie avrebbero creato un diversivo battendo tamburi e accendendo fuochi lontano dall'ingresso. Domani all'alba Disse Hubert. il villaggio non avrà più paura. Zibù sorrise. Il vento tra le foglie sembrava approvare. L'alba colorò il cielo di rame. Zibù e Hubert si infilarono tra le rocce, mentre in lontananza i tamburi iniziarono a suonare. La caverna dei tuoni era gigantesca, piena di stalattiti che rimbombavano come tamburi. Nel centro, su un altare di pietra, brillava la fonte della luce dorata, un globo che pulsava come un cuore. Ma accanto a essa c'era il gorilla nero, enorme con occhi di carbone e un'armatura fatta di ossa. Intorno i soldati gorilla marciavano battendo i pugni. Hubert sussurrò. Hai paura? Un po', Rispose Zibù. ma più paura di vedere la bontà spegnersi. Mentre i soldati si allontanavano per inseguire il rumore dei tamburi, Zibù e Hubert si avvicinarono all'altare, ma il gorilla nero li sentì. Con un salto enorme si mise davanti a loro. Chi osa toccare la mia fonte? Ruggì.
Zibù si fece avanti, tremando ma deciso. La fonte non è tua, è del bosco, delle scimmie, della vita. Il gorilla rise. La vita appartiene ai forti. Allora Hubert abbaiò, un suono puro, pieno di luce. La fonte si illuminò come un sole. Zibù cambiò colore, diventando d'oro. La sua luce si rifletté sul gorilla, che per un attimo vide il suo volto di un tempo, gentile, sorridente, libero. Il gorilla abbassò le braccia. Le lacrime gli rigarono il muso. Cosa mi è successo? Sussurrò. Zibù gli toccò la mano. Ti sei dimenticato di chi eri. La fonte della luce dorata emise un battito e una scia di luce attraversò la caverna. I soldati gorilla si fermarono, guardandosi smarriti, e poi posarono le armi. Hubert sorrise. Forse nessuno nasce cattivo, a volte serve solo ricordare. Il villaggio esplose di gioia, le scimmie suonarono tamburi, appesero fiori sulle case, danzarono con Zibù e Hubert fino al tramonto. Il gorilla nero, ormai tornato buono, aiutò a costruire un nuovo ponte sul fiume. La fonte della luce dorata brillava più forte di prima e la notte era diventata dorata come miele. Zibù e Hubert si sedettero accanto alla fontana. Resterai qui? Chiese il cane. Zibù sorrise. No, il mio cammino continua, ma tornerò ogni volta che il bosco avrà bisogno di un amico. Quando il sole scomparve dietro gli alberi, la luce della fonte si rifletté negli occhi di Zibù, creando un piccolo arcobaleno. Hubert lo guardò allontanandosi sul sentiero. Le scimmie dorate lo salutarono battendo le mani in ritmo, come un canto antico. Il bosco ora non era più nascosto, si poteva sentire la sua musica ovunque, e chi ascoltava con il cuore giurava di sentire nel vento un lieve mormorio. Non c'è ombra che la gentilezza non possa illuminare. La storia di Hubert, Zibù, le scimmie e il gorilla si chiude tra le stelle, ma ogni notte è pronta una nuova fiaba per accompagnarvi nei sogni più belli. Buonanotte, piccoli esploratori e grandi sognatori.